Miglio di categoria E, sono 7 dietro le ali dell'Autostart, lo schieramento: 1 Zuma Horse, 2 Victor Trio, 3 Tatanka Cup, 4 Valdest, 5 Tango Negro, 6 Amore Stecca in seconda fila, 7 Aria Pink. Victor Trio, totalizzatore favorito in questo momento, ma quota fissa è nettamente Tango Negro il più appoggiato. Numero 5 Lorenzo Baldi in sediolo. Passa ora favorito Tango Negro, macchina che accelera con Tatanka Cup veloce, all'esterno lo è anche Valdest, poi Tango Negro, mentre subito ripiega Victor Trio. Terziglia sulla piegata con la rottura di Valdest, mentre insiste Tango Negro, tiene strada in 200 metri e conduce. 14-3 il lancio per Tango Negro, che si è assicurato la testa della corsa con lancio esterno molto sollecito per un cavallo non velocista in partenza come lui, e ora guida nei confronti di Tatanka Cup, che precede Victor Trio. All'esterno si fa luce Amore Stecca, che gradualmente risale e si porta sui primi. Quarta posizione lungo la corda per Zuma Horse, che precede Aria Pink. Intanto 600 metri iniziali in 44,9 per Tango Negro, che una volta il comando ha preso in mano. Amore Stecca all'esterno, in corda rimangono Tatanka Cup e tutti gli altri, vale a dire Victor Trio, Zuma Horse, Aria Pink e Valdest rimesso. Intanto primi 800 con un 37 di parziale, chilometro invece che se ne va nell'ordine dell'1,15. Insiste al largo Amore Stecca, al largo di Tango Negro, che replica. 400 alla conclusione, ora il parziale in 14,6 per Tango Negro. Sposta intanto anche Victor Trio, che viene deciso in terza ruota, sopravanza Amore Stecca in difficoltà e poi in errore, retta d'arrivo con Tango Negro Numero che deve 6, difendersi ora dall'allungo di Victor Trio, che insiste a centropista. Tango Negro è battuto nel finale, passa Victor Trio su Tango Negro, terzo posto per Zuma Horse, 1,13,9 con 29 secco a chiudere. La vittoria per Victor Trio, Giovanni De Filippis in sediolo, che con preciso spunto finale riesce a piegare Tango Negro. Buono anche il riferimento cronometrico. Al terzo posto vicino anche Zuma Horse, calo finale invece per Tango Negro. La vittoria per Victor Trio. In sediolo e al training De Filippis con scuderia del signor Daniel Di Rocco.